Bella, ti hanno abbandonato qua? Sì? Ciao, bella, ciao, e chi è stato? Mi stai aspettando qui, amore? Qua ti hanno lasciato? Bella, ciao, ciao, amore, non sei di qua tu? Chi ti ha lasciato? Non si sa, il trasportino la vedo difficile, perché è buona, ma non è che si fida, ciao, non la vedo difficile prenderla col trasportino, ciao, bella, bella, si fa pure toccare, sfiorare, stai male, bella? Sì? Mettiamo la gabbia? Mettiamo la gabbia, bellino lei, chi è stato, amore, chi? Cucciolino, la sto accarezzando, eh? Bellino lei, lo sai che forse la potremmo prendere con le mani angeliche e trasportino? Eh, lo sai cos'è? È grossa, tirarla dalle sbarre, non lo so che reazione ha, è meglio tirarla fuori da qua, perché ho paura che nel momento che la tiro le si rivolta, non mi conosce la prima volta e mi vede. Sì? Ciao, sta uscendo, sta uscendo, ciao, bella, chi è stato, amore, chi? Chi? Chi ti ha lasciato qui? No, amore, no, sta uscendo, sto scendo, serve, bella, guarda, ti dico, amore, vai, amore, vai, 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 amore, bella, brava, piccolino, entra, amore, entra, dai, bellino, brava lei, brava, amore, brava, vai, scendo, brava, amore, brava, brava, la coda vedi? Sì, dai piccolino, tira la coda, dai, dai, va, della me, non sente niente, sta mangiando, al fosso, l'abbiamo presa, Perfetto, vuol dire che la gabbia oggi serviva per lei, si si era proprio per questa gatta che hanno abbandonato qua vicino allo strato, e ora sfamiamo i randaggi